Al giuramento io ci tengo e se prometto poi mantengo, mantengo, mantengo. Ti giuro per a bollo ed esculapio, di fare sempre il bene del malato, di dare il mio maestro come un padre, se non mantengo me ne andrò nell'Ade. Ti giuro poi di non somministrare, mai a nessuno un farmaco mortale, coloro che hanno il calcolo renare, non gli opererò. Prometto che sempre con i pazienti io mi asterrò da ogni atto di tipo libidinoso. A chi mi chiede dei malani altrui, io gli rispondo vai a farti i fatti tuoi. Bisogna dire tutto al medico, ma tutti gli altri lui non deve dirlo mai. E adesso giuro, adesso giuro.